farfalla qua c'è ripido eh? eh qui si eh, qui c'è ripido davvero qua di sotto c'è il burrone qua c'è non ci sono i nomi ma lei non devono raffiarla a lei portala uuuuuh vado uuuuuh qui c'è ripido davvero vado qui c'è ripido qui c'è ripido Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.